Siamo negli uffici della CNA, la Confederazione Nazionale degli Artigiani, con Francesco Porcu e andiamo ad analizzare gli ultimi due report. Partiamo da quello del fine settimana che riguarda la sanità e vede la Sardegna al quartultimo posto in Italia, precedere la Campania, la Calabria e la Basilicata, ma sicuramente in una situazione di grande difficoltà. In testa alla classifica vediamo Veneto, Trentino, Alto Adige. Situazione difficile. Molto difficile, molto complicata. Il report è un approfondimento che noi abbiamo fatto su dati CREA e quindi su un paniere di indicatori molto ampio e fotografano una condizione disastrosa del nostro sistema sanitario, sia da un punto di vista della qualità dei servizi che della dotazione sanitaria. Come vi diceva, siamo al quartultimo posto per efficienza appunto e per dotazione dell'intero sistema. I dati proiettano una condizione che ci dice che su alcuni importanti indicatori, e li indichiamo nel nostro rapporto, la strada da fare è davvero molto ampia per assicurare un sistema di prestazioni che raggiunga e si allinei alla media di quelle nazionali. Sottolineati un particolare, il 12,3% dei sardi rinuncia a curarsi. Questo è il dato più preoccupante, ma viene dopo, ne indichiamo alcuni, solo l'1,7% degli anziani riceve delle prestazioni domiciliari integrate. Abbiamo una percentuale del 15% dei sardi che hanno esperienze ospedaliere che si dichiarano davvero poco soddisfatti della qualità del servizio che viene loro offerto. E poi, come lei ricordava, il dato più preoccupante è che la percentuale più alta tra tutte le regioni italiane, il 12,3% dei sardi che rinuncia alle cure. E qui le ragioni sono diverse, i costi, le lunghe liste d'attesa, quindi siamo di fronte a una condizione preoccupante che ci dice che una fetta significativa della popolazione isolana rinuncia alle cure, quindi a un diritto fondamentale costituzionalmente protetto quale quello alla salute. Nella classifica generale abbiamo esordito, siamo quartultimi, ma c'è una situazione in cui ci ritroviamo addirittura al penultimo posto e riguarda la possibilità di avere accesso alle cure specializzate. Su questo particolare ambito siamo praticamente penultimi e abbiamo, così ci dice l'approfondimento e il report, 2,8 posti letto su ogni 10.000 abitanti. E quindi una condizione davvero molto pesante che ci dice che soprattutto negli ultimi 5 anni c'è stata una regressione nella qualità del servizio e nell'offerta che viene fatta alla cittadinanza. Una curiosità, all'ultimo posto in questa speciale classifica non è una regione del sud, ma l'Umbria. Adesso andiamo a vedere la qualità del servizio, la soddisfazione del cliente delle strutture sanitarie. E qui ci troviamo in quale posizione, Porcu? Beh, anche qui siamo, diciamo, penultimi, abbiamo una condizione in cui c'è una percentuale davvero molto alta, siamo intorno al 15%, come dicevo, dei nostri concittadini che hanno delle esperienze ospedaliere, che significa delle degenze ospedaliere, che si dichiarano davvero poco soddisfatti, quindi con una qualità del servizio che non li soddisfa. È molto strano che poi in questa classifica troviamo al primo posto tra gli insoddisfatti il Trentino, che era una regione di grande qualità. Sì, c'è da dire anche questo, che ovviamente noi commentiamo dei dati che però generalmente ci dicono che il nostro sistema sanitario tutto, anche nelle regioni diciamo più efficienti, negli ultimi 5 o 6 anni
ha conosciuto ovviamente dei picchi di qualità sempre più bassi. C'è un arretramento, i dati nazionali ci dicono che sulla sanità stiamo investendo sempre di meno e quindi questa condizione che riguarda la soddisfazione dell'utenza registra picchi di insoddisfazione anche nelle regioni che un tempo erano, come dire, all'avanguardia, quali ad esempio il Trentino, la Lombardia, il Piemonte. I dati poi del Covid, la condizione con cui versa la sanità, diciamo, territoriale, ci dicono che i livelli di insoddisfazione crescono e che riguardano un po' tutte le regioni italiane, ma il caso sardo è quello più emblematico perché qui c'è una regressione vera e propria rispetto agli ultimi 5 o 6 anni. Chiudiamo con la sanità e parliamo dell'effetto inflazione sull'economia dell'isola. L'analisi che facciamo è fatta ovviamente per valutare quali sono gli effetti prodotti dall'inflazione e quali le cause anche che ovviamente poi hanno prodotto questi elementi, diciamo, di preoccupazione, quindi la stretta monetaria. C'è stata, è indubitabile, chi nel corso di quest'ultimo biennio, ma soprattutto nell'ultimo anno, si è rivolto in banca per ottenere un credito, chi ovviamente ha comprato casa si è accorto della crescita ovviamente dei tassi. In qualche caso addirittura al raddoppio. Abbiamo un raddoppio, abbiamo costi che sono anche, come dire, triplicati. Quindi l'inflazione poi ha eroso ovviamente il potere d'acquisto e ha reso assai più basse le disponibilità economiche delle imprese, ma anche dei lavoratori e delle famiglie, come noi indichiamo nel nostro report. Nel vostro report comunque c'è uno spiraglio che ci porta a essere ottimisti verso gli altri mesi del 2024? Ma l'indagine che presenteremo nei prossimi giorni è compiuta su un campione significativo di imprese artigiane, di piccole imprese. Per quanto riguarda l'aumento dei prezzi e i costi della produzione, ci dice che sono stati nell'ordine del 33,5% nel 2023, ma le imprese si attendono un analogo incremento anche nel 2024. Il dato che commentiamo riguarda ovviamente, fotografa quanto accaduto e quindi ci dice che nel corso dell'ultimo biennio mediamente in Sardegna abbiamo avuto un'inflazione più alta, soprattutto su un paniere di voci che sono significative per la spesa familiare, quali sono ad esempio trasporti, quali sono energia e tutto il sistema della casa. Sappiamo anche che nell'ultimo biennio il monte salari si è ridotto del 2,1%, il che significa che su ogni dipendente occupato ha avuto una disponibilità economica che si è ridotta di circa, noi stimiamo in circa 1.800 euro all'anno, un dato più che doppio rispetto al dato nazionale. Così come rispetto al periodo pre-pandemico abbiamo una contrazione del reddito delle famiglie nell'ordine del 5,7%. Se torniamo indietro al 2010, in Sardegna abbiamo meno 14%, quindi siamo in doppia cifra, un dato più che doppio rispetto a quello nazionale. Tutto questo ci dice che c'è una minore disponibilità economica e quindi diminuiscono i consumi e questo produce un indebolimento del sistema economico. Il dato che riguarda la diminuzione del reddito è dello 0,9%. Questo è il dato del 2022, dello 0,9%, a livello nazionale abbiamo avuto una contrazione dello 0,3%, significa un terzo, però sono altrettanto veri i dati che riguardano la disponibilità di reddito delle famiglie che dal periodo pre-pandemico 2019 oggi si è ridotta del 5,7%, il 14% è dal 2010 a oggi contro un 6,2% a livello nazionale, quindi anche qui una misura più che doppia. Poi se guardiamo ovviamente la prospettiva,
prospettiva ci dice che siamo di fronte a una condizione di assoluta incertezza. Gli elementi geopolitici, le guerre in Medio Oriente, la guerra in Ucraina, quanto sta avvenendo intorno al canale di Suez, i problemi che sono legati ovviamente alla movimentazione delle merci, alla libertà di navigazione, stanno creando dei problemi e quindi siamo in una prospettiva di grande incertezza, anche se tutti ci auguriamo che il fenomeno inflattivo prosegua in una condizione di stabilizzazione e che si avvicini a quel famoso 2% che è il dato su cui lavorano le grandi banche centrali, e nelle prossime settimane ci auguriamo che i tassi vengano accompagnati progressivamente a una discesa. Diversamente per famiglie e imprese ci troveremo di fronte a un anno, il 2024, che sarà ancora pesante sotto questo profilo. Abbiamo parlato di problematiche che hanno portato all'inflazione, alla crescita dei prezzi, però noi ci ritroviamo al terzo posto come aumento dei prezzi al consumo in Italia. Questo è il dato che riguarda l'ultimo biennio 2022-2023, i costi alla produzione, i prezzi al consumo. Noi siamo la regione che oggettivamente tra le regioni dove questa dinamica... Influisce i trasporti in questo caso? Influiscono soprattutto i trasporti, sono gli elementi che riguardano, diciamo, l'insularità, che hanno un'incidenza, diciamo, molto forte, e quanto ovviamente